Tutte le cose hanno il loro nome e ogni nome un'ombra. 40 gradi è un desiderio che tentenna e alla fine muore. Tutto si dimostra con i fatti, verranno a chiederteli ad ogni angolo i fatti e di corsa svuoterai l'ultimo resto dalle tasche dei pantaloni. I fatti, sempre i fatti, ma io non ho avuto nient'altro che il respiro, forse al massimo la solitudine. Non li ho cercati mai i fatti. Tu me li chiedevi sempre. Non ne ricorda neanche i nomi ora. Sono capace di essere un fiume senza avere mai il viso bagnato, solo sudore. L'ombra è il desiderio che si spegne. A volte il ferito muore mentre lo porto in un ospedale e non possono più farci niente. Perfino l'ombra mostra allora il suo sorriso inutile, facce lunghe e anche 40 gradi che ti svuotano e ti restituiscono alla terra, in fondo a tutto, dove non ci sono nomi. C'è la donna che ti ascolta e c'è l'altra, c'è la donna che di notte stonda la luna, ti affianco e c'è la donna che vedi e l'altra, e quella che vorresti vedere e l'altra. C'è la donna, ti sembra di ricordare, che ti ha fatto perdere di vista il mondo e c'è l'altra. C'è anche la donna che te la fa dimenticare e l'altra anche. C'è la donna e il vento, liberi, che sono discorso e sono parole, è un sogno che cammina e fugge e l'altra. C'è la donna che vorresti conoscere e l'altra, c'è la donna e la donna che non ricordi, c'è la donna e l'altra che vorresti dimenticare, c'è la donna senza occhi, che sono le botti di vino nel ventre di un veliero che ha solcato il mare e ti ha detto che di sirene non ne ha viste, l'altra neanche, e c'è la donna che griderà che non ha toccato il fuoco, che aveva gli occhi chiusi e c'è l'altra, a cui hai tappato gli occhi e ci sei anche tu. Con gli occhi tutti strappati, tra lo specchio e la luce del sole, c'è la donna che si lamenta e c'è l'altra. C'è la donna che stende il bucato, dispone la fragilità del mondo e c'è l'altra. C'è la donna in carne e ossa, alla luce e al buio e c'è l'altra, al buio e alla luce. C'è la donna e il sesso anche e l'altra. Le poesie che vi ho letto sono di Édouard Escoffier. Nato a Barcellona nel 1979, è un poeta catalano tra i più noti a livello europeo per la sua decisa attitudine performativa. Docente di poesia sonora nell'ambito del Master Art Sonore dell'Università di Barcellona, membro del duo musicale Barbara Corsini, Escoffier intende l'atto poetico nella pienezza etimologica del termine, un fare che procede sinesteticamente, dal visivo all'acustico, dall'installazione artistica allo show letterario vero e proprio. In Italia è uscito per la collana Chimere di Argo Libri, diretta da Lello Voce Valeria Cuccaroni, Cuciture del poeta catalano Edoardo Escoffier. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.